Ciao a tutti amici di Mattoscacco, ben ritrovati. Vi propongo oggi una partita giocata pochi giorni fa in Norvegia. Con il bianco abbiamo il grande maestro svedese Erik Blomqvist e con il nero il maestro norvegese Jacobo Grave. La partita inizia così, quindi una lenta apertura, perché dopo cavallo F3 il nero potrebbe giocare in qualsiasi modo. In questa partita ha continuato con cavallo F6, dunque G3 giocata e B6. Allora c'è da dire che l'interpretazione del bianco giocando queste mosse è un'interpretazione elastica, dipenderà un po' come si svilupperà il nostro avversario. Magari il nero dopo cavallo F3, quindi facendo un passo indietro, potrebbe facilmente conquistare il centro o portare i pedoni verso il centro, e allora in questa posizione inizia una battaglia sulle case bianche, perché dopo B6 l'alfiere bianco, così come da sviluppo va in G2, l'alfiere nero andrà in B7, quindi inizia una battaglia sulle case bianche. Arocco corto per il bianco E6 e a questo punto dopo C4, e per i più attenti possiamo dire di essere entrati in un'altra apertura. Questa è un'apertura inglese dove l'ordine di mosse del bianco è stato chiaramente un po' diverso, e questo significa che cavallo F3 la possiamo interpretare come una mossa elastica che poi permetterà al bianco di rientrare un po' dove lui voglia, quindi in qualche terreno un po' più comodo a seconda dello sviluppo del nero. Continuiamo, alfiere 7, B3, arrocco, alfiere B2. C'è da vedere, e salta subito all'occhio, la presenza di due alfieri in fianchetto, quindi il doppio fianchetto chiaramente controlla il centro da lontano, ma qui in modo un po' molto atipico, dopo tante mosse, nessuno dei due è riuscito a occupare il centro con un pedone. Non perché non fosse possibile, ma per scelta. Il doppio fianchetto serve spesso al bianco per cercare durante il corso della partita di interpretare la struttura pedonale a seconda di come sviluppi il nero. Un piano tipico in questa posizione è cercare di valorizzare l'alfiere di case nere, quindi poi il bianco prova a impostare uno schema del genere. Il suo pedone va in D4 con l'idea di andare in D5, a quel punto liberato il percorso di questo pedone lungo la colonna D, la donna potrebbe andare in coordinazione sull'alfiere creando ovvi problemi e ovvie minacce. Il nero non vuole che il bianco riesca a posizionare così facilmente un pedone in D4, quindi a questo punto C5 sulla scacchiera, cavallo C3 e arriva la mossa D5 da parte del nero. Domanda per tutti: chi è in vantaggio di sviluppo? E a questa domanda sono certo che molti di voi risponderanno il bianco. Sì, il bianco è in vantaggio di sviluppo perché il nero, come vedete, è ancora in ritardo nello sviluppo di questo cavallo. È determinante che il cavallo del nero non sia stato sviluppato? Sicuramente sì, perché se il cavallo non è sviluppato vuol dire che il lato di donna, quindi questo lato della scacchiera, questo quadrato dove si trovano i pezzi del nero, potrebbe essere un obiettivo da provare a sfruttare per il bianco. E da notare anche che quando il pedone va in D5 indirettamente si trova inchiodato sull'alfiere. La partita continua, E3 giocata, l'idea potrebbe essere benissimo quella di fare D4, e qui continuano le mosse di attesa da parte del bianco, quindi come vedete il bianco non si sta sbilanciando, però dopo questo cambio in C4 l'idea di fare D4 è ancora più forte, è ancora realizzabile nell'area, bisogna soltanto capire quale sia il momento corretto per fare questa spinta. La partita continua, donna E2 giocata, torre C8, e qualcuno si chiederà a cosa serve torre C8? Torre C8 serve per svincolare l'alfiere dalla difesa del cavallo. Probabilmente quest'alfiere il nero lo vuole portare in A6 perché da lì dà fastidio indirettamente alla donna bianca. Qualora rigiocassi subito alfiere A6, il problema è che il cavallo non è difeso da nessuno, si trova sulla diagonale dell'alfiere bianco e dietro di lui c'è una torre che anche lei potrebbe soffrire l'attacco dell'alfiere. Quindi torre C8 giocata, torre D1, e qui le intenzioni del bianco sono chiare, si vuole fare D4, anche se poi vedrete che questa mossa non è poi stata effettuata. Quindi torre D1 voleva preparare D4 e torre C7 neutralizza D4, comunque la rendeva un po' più difficile da realizzare per via della manovra torre C7 e torre D7. Cavallo E1 giocata. Cavallo E1 è una mossa notevole. Sembra strana perché in altri video dicevo che ogni volta che i pezzi di un giocatore si raggruppano, quindi quando tutti i pezzi sono gli uni vicino agli altri, per ovvi motivi si tolgono spazio a vicenda. Se si tolgono spazio vuol dire che non tutti giocano bene e qualcuno sicuramente giocherà male perché è limitato. Cavallo 1 chiaramente crea questa situazione qua, e quindi l'interpretazione è perché mai il grande maestro svedese con il bianco abbia giocato cavallo 1.
L'idea la vedremo tra poco, quindi dopo donna A8 giocata, l'idea in realtà del bianco è quella di fare F4. Interessante questa posizione, c'è stato un cambio di strategia perché prima il bianco giocava e manovrava per fare D4, adesso c'è un cambio di strategia con un F4 che si prepara alla spinta del pedone G per attaccare, e quindi l'interpretazione è che si voglia valorizzare di più l'alfiere di case nere rispetto all'alfiere di case bianche. Il cavallo in E1, per quanto sia brutto, comunque svolge anche un ruolo difensivo sull'alfiere, quindi questa coordinazione da parte del nostro avversario, batteria sulle case bianche, in realtà non è un problema perché il nostro alfiere in G2 è difeso. La partita continua a torre di 8, G4, raddoppio sulla colonna D, D3, quindi vedete che questo cavallo in E1 svolge ruoli difensivi e regge completamente la posizione. Cavallo A5 giocata, alfiere H3, qual è l'idea? Sottrarsi dal cambio e mantenere l'alfiere in gioco. B5, al nero serve una reazione, seppur tattica perché B5 è chiaramente un pedone non difeso, serve una reazione perché il bianco è già pronto con il suo piano che è quello di spingere il pedone G. G5 comunque, cavallo E8 e a questo punto il cambio in B5. Solitamente quando il nero offre al bianco il pedone in B, qual è la continuazione più comune? Giocare a 6, un po' come il gambetto Benko, oppure conosciuto anche come gambetto Volga, oppure come il gambetto Blumfeld, quindi spesso con tante occasioni il nero offre il pedone B5 al suo avversario dopo A6. Chiaramente cerca di avere gioco sia sulla colonna che sulla diagonale bianca. In questa partita l'idea era un'altra. Il nero è vero che offre questo pedone in B5, però probabilmente a 6 la vuole giocare in un secondo momento, e qui vi devo dire che probabilmente è mancato qualcosa. Cavallo F3 sulla scacchiera, alfiere per F3, torre per F3, non è necessario cambiare, e qui prima dicevo è mancato qualcosa perché questo pedone è facilmente difendibile. A 6 la mossa logica di cui parlavo prima, alfiere G2 dà fastidio un po' alla donna avversaria che si dovrà spostare, e dopo A4 effettivamente questo pedone in B5 è un pedone in più difeso che non giustifica la strategia del nero. La partita continua, pedone per B5, riprendiamo, il bianco ha un suo bel pedone lì in B5 sostenuto, libero, pronto per creare nuovi problemi, e dall'altra parte della scacchiera ha anche una certa iniziativa, perché se qui la mossa fosse al bianco, donna H5, vi dico che è una coordinazione vincente perché ovviamente il nero non può fare H6 per via del cambio. Quindi G6 è necessaria, G6 per quanto sia necessaria è brutta, c'è una diagonale totalmente libera per il bianco, e quindi arriva cavallo E4, l'idea è occupare quella diagonale. Adesso ci sono i temi di matto più frequenti, il primo che mi viene in mente: se il mio avversario fa una mossa lenta tipo questa, per i più creativi vi dico mettete in pausa il video e cercate di trovare il matto. Non so se avete messo in pausa il video, comunque sia, per i meno creativi, eccola qua. Questa è la soluzione vincente, sacrificio di torre. La minaccia è in una, il matto in H8 è lì nell'aria, quindi in caso di re per H7, donna a scacco, il re è costretto ad andare indietro, e donna H8 porterebbe al matto immediato. In partita non è andata così, il nero si è accorto di questa minaccia e quindi ha cercato di complicare anche lui la posizione. Cavallo C4 giocata sfruttando l'inchiodatura sulla colonna D. L'alfiere si nasconde in A1 e a questo punto è necessario chiudere la diagonale. Necessario fino a un certo punto perché purtroppo per il nero la sequenza tattica esiste ed è nell'aria. Alfiere C6 attacca la torre che si è spostata in D6 e a questo punto donna per E7 è risultata essere decisiva. Qualcuno dirà ok, ha perso un pezzo in una mossa, com'è possibile che un maestro con 2200 punti possa perdere un pezzo? C'è da dire che la posizione è complessa, il bianco ha messo sotto pressione il suo avversario sin dall'inizio, e quindi dopo donna per E7 si ripropongono altri temi tattici, perché qui la minaccia è giocare torre per H7 e in caso di cattura donna per F7. Infatti la partita è andata proprio così: torre 6 attaccando la donna, e a questo punto il colpo tattico di cui si parlava prima, torre per H7.
Il nero riconosce la sconfitta e in modo molto elegante e sportivo accetta di prendere matto. La partita si concluse in questo modo, con il matto per il bianco lì in H8. Rivediamola con più calma. Quindi è stata un'apertura reti in cui il bianco gioca in modo molto lento per cercare di capire un po' l'interpretazione delle mosse avversarie, e finché decide di giocare il doppio fianchetto, quindi alfiere B2, alfiere G2, chiaramente vogliono creare un po' di problemi all'avversario. A questo punto il bianco gioca in modo molto furbo, o comunque sia in modo molto di attesa, che poi alla fine darà i suoi frutti, quindi cerca di far capire che voglia fare D4, che sembra effettivamente il piano più immediato, ma cambia immediatamente tutto nel momento in cui gioca cavallo 1. L'idea è F4 e dopo F4 il pedone G, quindi adesso l'attacco si sposta sul lato di donna, sul lato di re, quindi F4 e G4 sono mosse che chiaramente danno fastidio. La reazione tipica quando ci stanno attaccando e sappiamo che dobbiamo reagire in qualche modo è quella di cercare un gioco dinamico e tattico, quindi B5 è stata l'interpretazione del nero in questa situazione, però è stata un'interpretazione un po' lenta, perché se poi è stato costretto a cambiare il proprio alfiere, il bianco felice e contento manterrà il suo pedone in più. Questa è la posizione raggiunta, dopodiché torre H3, i pezzi bianchi si preparano per attaccare, e dopo G6, come vedete questa diagonale colorata di azzurro, colorata di blu, evidenzia quanto il re del nero possa soffrire in questa posizione. Cavallo 4 giocata, e a questo punto arriva la sequenza tattica, che poi è anche quella vincente. Alfiere in C6, difendo il pedone, attacco la torre, sembra tutto molto comodo. Se la torre si spostasse in C7, chiaramente il pedone per C4 sarebbe abbastanza semplice per far vincere il bianco. La partita continua, torre di 6, donna per E7, a questo punto arriva il matto a seguire con torre H8. Molto sportivo il giocatore con il nero. Colgo l'occasione per ringraziare tutti coloro che guardano questi video, seguono il canale. Come scritto e detto in altri contesti, Matto Scacco è una realtà molto affascinante, molto bella, e soprattutto avete tutti la possibilità di usufruirne. Quindi seguite i social di Matto Scacco. Un ringraziamento particolare a Matteo Catena che ci segue, e un ringraziamento a tutti quanti, e appuntamento al prossimo video. E ora, per continuare, che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!